Contatto Gara Gara Netto Addormentato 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 Pentola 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 Soffio Soffio Amo Pio Amo Pio Amo Pio Barbiere Barbiere Mente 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 Bruciare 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 Contatto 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 Gara Gara Netto netto addormentato addormentato pentola pentola soffio soffio amupio amupio barbiere barbiere mente mente bruciare bruciare conchiglia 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 ricchezza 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 grammatica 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 comunicare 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 salutare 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 danno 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 aderire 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 modello Modello Viaggio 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 Conchiglia Ricchezza Grammatica Comunicare Comunicare Salutare Salutare Anima Anima Danno Danno Aderire Aderire Modello Modello Viaggio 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 Traccia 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 Anziano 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 Conversazione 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 Soffrire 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 guerra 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 respiro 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 consistere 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 stretto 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 discutere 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 sollevamento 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 traccia traccia anziano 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 conversazione conversazione soffrire soffrire TY JOHN après a 或者 capir guerra biz succeeds da siano inguém troputen richα lenga Stretto Discutere Discutere Sollevamento Promettere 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 Evidenziare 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 Comunità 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 Bollire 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 Abbastanza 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 Votazione Rispetto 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 Costo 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 Suolo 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 Generazione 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 Promettere Promettere Evidenziare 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 Comunità Comunità Bollire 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 Abbastanza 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 Votazione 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 Rispetto Rispetto Kah Cosa Cosa Costo Suolo Suolo Generazione Generazione Umore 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 Splendere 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 Anziché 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 Argento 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 Antico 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 Gioielli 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 Crescere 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 itinerario incolla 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 umore umore splendere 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 anziché anziché argento argento antico antico gioielli gioielli esperienza esperienza crescere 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 itinerario itinerario incolla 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 posto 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 soldato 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 antenato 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 sperimentare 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 portafoglio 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 Possibile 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 Interno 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 Modificare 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 Posto Posto Soldato Soldato Tendenza Tendenza Antenato Antenato Descrivere Descrivere Sperimentare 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 Portafoglio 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 Interno Possibile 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 Interno Interno Modificare Modificare Recinto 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 Salvo che? Salvo Salvo che? Salvo che? Salvo che? Salvo che? Variare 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 Ridurre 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 Senza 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 difendere evento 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 stampa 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 timido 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 cellula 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 recinto recinto salvo che salvo che di variare variare ridurre ridurre senza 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 difendere difendere e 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 timido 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 cellula cellula singolo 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 premio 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 cuscino usino cuscino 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 Maniglia Semmina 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 Alba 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 Imposta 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 Scomparire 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 Rivista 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 Superiore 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 Premio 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 Cuscino Cuscino Maniglia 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 Femmina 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 Alba Alba Imposta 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 Superiore. Vano. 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 Impressionare. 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 Futuro. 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 Attraverso. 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 Medio. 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 Avere successo. Avere successo. AVERE SUCCESSO BATTAGLA RARAMENTE RARAMENTE VITA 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 PAURA PAURA VANO VANO IMPRESSIONARE IMPRESSIONARE FUTURO FUTURO ATTRAVERSO ATTRAVERSO MEDIO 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 AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO BATTAGLA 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 RARAMENTE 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 VITA VITA AVERE SUCCESSO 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 spezzatura nozze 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 lana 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso momento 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 ansioso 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 bacchette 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 stipendio stipendio orgoglioso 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 carburante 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 spezzatura spezzatura e nozze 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 lana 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso momento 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 ansioso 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 bacchette bacchette sicuro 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 dovere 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 Pubblico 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 Falso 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 O O O Noioso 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 Distruggere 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 Muto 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 Soggetto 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 Completare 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 Sicuro Sicuro Dovere Dovere Pubblico Pubblico Falso Falso Noioso Noioso Distruggere Distruggere Muto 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 Soggetto Soggetto Completare Completare Ancora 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 Autore Autore Di valore Di valore Di valore Di valore Di valore Di valore Popolazione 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 Nessuno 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 Accedere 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 Nativo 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 Giurare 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 La libertà La libertà La libertà Orgoglio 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 Ancora Autore Di valore Di valore Popolazione Nessuno Nessuno Accedere Nativo Nativo Giurare Giurare La libertà La libertà Orgoglio Orgoglio Incoraggiare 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 Arvolgere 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 Di base Di base Di base Di base Guida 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 Già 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 Storia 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 Tentativo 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 Contenere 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 Contrasto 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 Incidente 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 Incoraggiare Incoraggiare Avvolgere Avvolgere Di base Di base Guida Guida Già Già Storia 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 Tentativo Tentativo Contenere Contenere Contrasto Contrasto Incidente Incidente Figro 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 Raccolto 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 Avere Avere Intenzione Fornitura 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 Ordine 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 Mitte Unite Unite mite via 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 lamentarsi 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 considerare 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 tema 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 figro figro raccolto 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 avere intenzione avere intenzione fornitura fornitura ordine ordine mite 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 via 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 figro l ovomico p tu ti piedi la viet orrore elementare eccitato polmone guaio guaio eccitare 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 scalata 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 ordinare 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 capo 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 formale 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 orrore orrore elementare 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 eccitato eccitato po col con pulmoni Guaio Eccitare Eccitare Scalata Scalata Ordinare Ordinare Capo Capo Formale Formale Grido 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 Dozzina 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 Squalo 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 Contro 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 Fascino Carriera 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 Tresina Versare Versare Esercito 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 Forse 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 Selvaggio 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 Grido Grido Dozzina Dozzina Squalo Squalo Contro Contro Fascino Fascino Carriera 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 Versare Versare Esercito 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 Forse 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 Selvaggio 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 Estensione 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 Scommessa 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 Al di là, scuotere, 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 concentrarsi. Concentrarsi, concentrarsi, concentrarsi. Alluvione, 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 alluvione. Segreto Comporre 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 dolorante dolorante Comorre dolorante Comorre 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 Alluvione Segreto Comporre dolorante dolorante come come risolvere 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 indice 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 busta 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 sordro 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 vela vela preferire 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 accanto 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 adulto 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 fresco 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 sordro risolvere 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 sordo vela preferire accanto adulto fresco irritato foglio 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 evitare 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 entro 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 morbido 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 a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno coraggioso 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 annunciare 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 Dividere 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 Arco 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 Due volte Foglio Evitare Evitare Entro Entro Morbido Morbido Ritorno Coraggioso Coraggioso Annunciare Annunciare Dividere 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 Arco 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 Due volte Due volte Due volte Terra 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 Ombra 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 Importare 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 Mordere. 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 Trattare. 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 Generale. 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 Vota. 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 Gusto. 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 Soffitto. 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 terra inoltrare ombra importare importare mordere trattare generale vuota gusto soffitto febbre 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 familiare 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 fallire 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 durante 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 segretario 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 mezzi di trasporto mezzi di trasporto mezzi di trasporto mezzi di trasporto spiegare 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 strofinare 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 diverso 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 radice febbre febbre familiare familiare fallire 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 durante durante segretario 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 mezzi di trasporto mezzi di trasporto spiegare spiegare strofinare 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 esercizio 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 sopra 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 medico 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 10 menzogna 10 menzogna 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 pace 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 Fiducia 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 Crudele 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 Linguaggio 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 Esercizio Esercizio Ingannare Ingannare Sopra Sopra Medico Medico Dipendere Dipendere Menzogna Menzogna Pace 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 Fiducia Fiducia Crudele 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 Linguaggio Linguaggio Marca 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 Seppellire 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 aspettarsi dolore dolore sciolto sciolto complicato complicato corretta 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 disastro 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 gola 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 marca marca seppellire seppellire eseguire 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 aspettarsi aspettarsi dolore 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 sciolto sciolto complicato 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 Corretta Corretta Disastro Disastro Gola Gola Struttura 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 Chiacchierare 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 Tartaruga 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 Diplomato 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 Pezzo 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 Pillola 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 Millione milione Situazione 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 fango finale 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 struttura struttura chiacchierare tartaruga tartaruga diplomato diplomato pezzo pillola pillola milione milione situazione situazione fango fango finale finale nota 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 aumentare aumentare propietà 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 grano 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 desideroso pallido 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 farina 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 condividere condividere collegare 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 miglior not aumentare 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 propietà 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 grano grano Desideroso Pallido Pallido Farina Condividere Condividere Collegare Collegare Impiegare Impiegare Periodo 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 Capace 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 Umano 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 Guadagno Diapositiva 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 Centrale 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 Annulla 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 Da Quasi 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 Guadagno. Guadagno. Diapositiva. Diapositiva. Centrale. Centrale. Annulla. Annulla. Da. Da. Quasi. Quasi. Cliente. Cliente. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Vergogna. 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 Partenzeriore. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Condanna. Frase. Vantaggio. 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 Azienda. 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 Azienda Sebbene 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 Ospite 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 Fatto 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 Marchio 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Vergogna Vergogna Parte inferiore Parte inferiore Condanna Frase Condanna Frase Vantaggio Vantaggio Azienda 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 Sebbene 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 Ospite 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 Santo Disattivare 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 Sciopero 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 Pericolo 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 Immagine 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 Amicizia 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 Valle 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 Colpire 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 lavanderia mentre mentre santo disattivare sciopero sciopero pericolo pericolo immagine amicizia amicizia valle valle colpire colpire lavanderia lavanderia mentre mentre serratura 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 riga riga tempesta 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 incontro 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 contanti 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 Attivo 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 Spaventare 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 Pietà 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 Voce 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 Male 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 Serratura Serratura Rega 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 Tempesta Tempesta Incontro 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 Contanti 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 Attivo Attivo Spaventare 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 voce male male senso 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 acido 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 nemico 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 relazione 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 ripetere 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 deserto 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 vigore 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 roccia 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 colpa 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 senso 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 acido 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 nemico nemico uno bilion relaz relazione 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 ripetere ripetere كر Deserto Deserto Vigore Vigore Roccia Roccia Vagare Vagare Colpa Colpa Passeggeri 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 Campo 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 Rispondere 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 Vasto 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 Legge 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 Impostato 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 porto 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 raccogliere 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 commercio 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 ferro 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 passeggeri passeggeri campo campo rispondere rispondere vasto legge legge impostato impostato porto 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 raccogliere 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 commercio commercio ferro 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 produrre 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 Mancanza Rapporto Rapporto Complesso Tuono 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 Costa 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 Società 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 Semplice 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 Combattimento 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 Calma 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 Produrre Produrre Mancanza Rapporto Rapporto Complesso Tuono Costa Costa Società Società Semplice Semplice Combattimento Combattimento Calma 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 Indipendente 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 Esportare Indipendente Esportare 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 Discussione Discussione Richiesta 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 Compagno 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 Pertutto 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Attraversare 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 Citare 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 sangue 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 indipendente indipendente esportare esportare discussione discussione richiesta richiesta compagno compagno per tutto per tutto far sapere far sapere attraversare attraversare citare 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 sangue sangue ci citare ci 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 non temer pulizzo Pregare. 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 Lavello. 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 Sotto. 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 Capitale. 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 signore avventura romanzo romanzo perdita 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 esistere esistere pregare pregare lavello lavello sotto capitale capitale affettuoso affettuoso signore signore avventura avventura romanzo romanzo perdita perdita dedicare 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 a sindaco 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 parecchi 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 maleducato sembrare palazzo palazzo perdere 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 campione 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 piatto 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 luppolo sindaco sindaco parecchi parecchi maleducato maleducato sembrare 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 palazzo palazzo perdere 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 campione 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 piatto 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 vivo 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 scambio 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 PREVISIONE SABBIA SABBIA INVENTARE TRANE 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 SPECIALE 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 FORESTA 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 COSA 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 SBAGIO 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 VIVO VIVO SCAMBIO SCAMBIO PREVISIONE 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 bio SBAGIO HABIA INVENTARE Inventare Trane Trane Speciale Speciale Foresta Foresta Cosa Cosa Sbaglio Sbaglio Comune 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 Mobilia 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 Obiettivo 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 Fornire Fornire Nido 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Recuperare. Programma. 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 Sveglio. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Comune. Comune. Mobilia. Mobilia. Obiettivo. Obiettivo. Fornire. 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 Nido. Nido. Anche se. Anche se. Recuperare. Recuperare. Programma. Programma. Sveglio. Sveglio. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Ago. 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 Errore. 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 Gigante. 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 Abbaiare. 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 Universo. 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 Punto. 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 Volo. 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 Ricevere. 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 Tesoro. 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 Forno. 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 Ago. Ago. Errore. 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 Gigante. Gigante. Abbaiare. Abbaiare. Universo. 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 Volo, ricevere, ricevere, tesoro, tesoro, forno, forno, operare, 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 movimento, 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 copia, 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 manica, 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 coda, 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 fusione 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 sorpresa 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 condurre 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 invito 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 somma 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 operare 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 movimento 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 coppia coppia evitare ma manica manica coda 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 fusione fusione sorpresa sorpresa condurre condurre invito invito somma giudice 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 appendere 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare Gomme da cancellare Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Trimestre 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 Documento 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 Palcoscenico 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 Confuso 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 Opinione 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 Giudice Giudice Appendere Appendere Da qualche parte Da qualche parte Gomma da cancellare Gomma da cancellare Far cadere Far cadere Trimestre Trimestre Documento Documento Palcoscenico Palcoscenico Confuso Confuso Opinione Opinione Dipartimento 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 Energia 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 Altamente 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 Marina militare Marina militare Marina militare Marina militare Inquinare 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 Nazione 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 Celebrare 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 Certo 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 Nebbia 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 Piangere Dipartimento Dipartimento Energia Energia Altamente Altamente Marina Militare Marina Militare Inquinare Inquinare Nazione Nazione Celebrare Celebrare Certo Certo Nebbia Nebbia Piangere Piangere Doppio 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 Stupido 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 Personaggio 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 Trasmissione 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 Effettivo Forza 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 Pistola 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 Equilibrio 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 Altro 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 Piuttosto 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 Stupido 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 Personaggio Personaggio Trasmissione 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 Effettivo Effettivo Forza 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 altro piuttosto memoria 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 insistere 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 confortevole confortevole bagnato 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 rilassare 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 pratica particolarmente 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 Locale Perciò Catena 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 Memoria Insistere Confortevole Confortevole Bagnato Bagnato Rilassare Pratica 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 Particolarmente Locale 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 Perciò Perciò Catena Catena Sociale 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 Coperchio Coperchio Rivale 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 Imporita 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 Minusccala Minuscolo Lágico Total Rimanere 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 Stanco Tribunale Sociale Coperchio Rivale Impaurito Impaurito Minuscolo Minuscolo Logico Logico Totale Totale Rimanere Rimanere Stanco Stanco Tribunale Tribunale Tacco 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 Dritto Dritto Disco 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 Ammettere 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 Lotto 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 Villaggio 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 Prestito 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 Tecnologia Favore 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 Cultura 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 Tacco Tacco Dritto Dritto Disco Disco Ammettere Ammettere Lotto Lotto Villaggio Villaggio Prestito Prestito Tecnologia Tecnologia Favore Favore Cultura Cultura Intelligente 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 Importa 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 Insetto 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 Secondo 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 Coraggio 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 Salire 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Indovina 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 Gioia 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 Intelligente. Intelligente. Importa. Importa. Insetto. Insetto. Secondo. Secondo. Coraggio. Coraggio. Salire. Salire. La sconfitta. La sconfitta. Indovina. Indovina. Gioia. Gioia. Leggero. Leggero. Selezionare. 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 Paziente. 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 Coinvolgere. Coinvolgere. Coinvolgere Coinvolgere Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Cura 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 Avvisare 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 Solitario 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 Pianeta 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 Aspro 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 Piacere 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 selezionare selezionare paziente paziente coinvolgere coinvolgere si vergogna si vergogna cura avvisare avvisare solitario solitario pianeta pianeta aspro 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 piacere piacere simile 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 fritta fritta cavolo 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 vista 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 pari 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 ufficiale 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 farfalla gestire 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 normale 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 simile simile fretta fretta cavolo cavolo vista vista preparare preparare pari pari ufficiale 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 farfalla farfalla gestire gestire normale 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 elettrico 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 introdurre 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 amaro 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 sapone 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 esame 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 sere d'accordo esame d'accordo esame d'accordo esame d'accordo Moneta. Crudo. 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 Elettrico. Elettrico. Introdurre. Introdurre. Amaro. Amaro. Sapone. Sapone. Dietro a. Dietro a. Esame. Esame. Ramo. Ramo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Moneta. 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 Crudo. Crudo. Primoio. Altezza. Altozza. Altezza. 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 educare proprio rango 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 speziato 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 continua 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 allievo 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 apparire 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 assumere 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 sfondo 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 seguire educare educare proprio proprio educare proprio educare continua allievo allievo apparire apparire assumere assumere sfondo sfondo veleno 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 filo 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 significare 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 esprimere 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 montagna eccellente eccellente castello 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 carbone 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 veleno veleno filo filo significare significare esprimere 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 principio principio montagna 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 eccellente eccellente castello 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 carbone carbone interesse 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 unione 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 breve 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 livello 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 principale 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 Ingoiare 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 Accadere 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 Figura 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 Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Aereo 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 Unione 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 Ogni volta Ogni volta Ogni volta Breve Breve Livello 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 Principale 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 Ingoiare Seve Ingoiare Ingoiare Accadere Ingoiare Figura Si verificano Si verificano Aereo Aereo Cittadino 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 Flusso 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 Informale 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 Punire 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 Grande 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 Esatto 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 Confine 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 Droga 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 Torre Enorme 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 Cittadino Cittadino Flusso Flusso Informale Informale Punire Punire Grande Grande Esatto Esatto Confine Confine Droga Droga Torre Torre Enorme Enorme Grado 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 Locanda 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 Caccia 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 Adolescente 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 Scavare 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 Fisico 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 Intelligente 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 Silenzio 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 Lavoro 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 Litigare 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 Grado Locanda Caccia Adolescente Adolescente Scavare Scavare Fisico Intelligente Intelligente Silenzio Silenzio Lavoro Lavoro Fissare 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 Conveniente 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 maniera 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 trucco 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 metallo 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 nominare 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 acquista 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 e leggere e leggere e leggere e leggere e leggere internazionale diario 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 fissare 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 conveniente conveniente maniera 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 trucco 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 metallo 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 nominare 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 acquista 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 e leggere e leggere e leggere inne REALLY internazionale diario diario diminuire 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 depresso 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 ruolo ruolo vaso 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 solito solito dizionario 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 risultato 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 telaio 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 pasto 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 keto se 장님 Attività commerciale Diminuire Depresso Ruolo Vaso Solito Solito Dizionario Dizionario Risultato Telaio Telaio Pasto Pasto Attività commerciale Attività commerciale Giornale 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 Gioventù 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 Gomito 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 Sfarzo Sforzo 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 Regalo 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 Malattia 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 Polo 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 Accento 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 Costume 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 Tra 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 Giornale Giornale Gioventù Gioventù Gomito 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 Sforzo Sforzo Regalo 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 Malattia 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 Polo Polo Accento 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 Costume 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 Tra Tra Vario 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 Lode Spazio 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 Allacciare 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 Però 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 Pacco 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 Ricordare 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 Gesto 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 Rotolo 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 Rubare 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 Vario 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 Lode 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 Spazio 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 Poi Sì Plane rotolo rubare rubare negare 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 superficie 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 gentile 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 assistere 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 drogheria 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 romantico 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 libertà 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 baia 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 Piegare. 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 Bomba. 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 Negare. Negare. Superfice. Superfice. Gentile. Gentile. Assistere. Assistere. Drogheria. Drogheria. Romantico. Romantico. Libertà. Libertà. Baia. Baia. Piegare. Piegare. Bomba. Bomba. Saggezza. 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 Caro. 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 Trigione. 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 Pilota. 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 Forma. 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 Forma Importante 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 Capitano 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 Paradiso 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 Sposare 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 Proteggere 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 Saggezza Saggezza Caro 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 Trigione Trigione Pilota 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 Forma Forma Importante Importante Capitano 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 Proteggere. Riparazione. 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 Clinica. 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 Prezzo. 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 Funzione. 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 Fortuna. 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 Stomaco. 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 Revisione. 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 Cordo. Cordo. Cioci. Cordo. Cordo. C JENS. CERBELLO. CERBELLO. Cervello Riparazione Riparazione Clinica Clinica Prezzo Prezzo Funzione Funzione Fortuna Fortuna Stomaco Stomaco Revisione Ala Ala Chiodo Chiodo Cervello Cervello Pubblicizzare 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 LISCIO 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 DUCHA DOCCIA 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 CONGELARE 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 VICINO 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 DI CASA VICINO DI CASA VICINO DI CASA ASSO CEREMO ACCEPTARE Accettare Appartenere Palestra Palestra Pubblicizzare Liscio Doccia Doccia Congelare Congelare Nello stesso modo Nello stesso modo Vicino di casa Vicino di casa Elettronica Elettronica Accettare Accettare Appartenere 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 Palestra Palestra Elenco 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 Fumo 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 Peso Ragionare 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 Immubblicare Immediato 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 Un Solido Solino Nipote Sviluppare Versaglio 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 Fragola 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 Elenco Fumo Fumo Peso Peso Ragionare Ragionare Immediato Immediato Solido Solido Nipote Nipote Sviluppare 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 Versaglio Versaglio Fragola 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 Migliore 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 Tenere Conto Violento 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 Limoglio öyle Tantolo Comune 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 Angelo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Dubbio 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 Compito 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 Carità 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 Quadagnare Guadagnare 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 Migliore migliore tenere conto tenere conto violento violento comune comune angelo cartone animato dubbio compito compito carità carità guadagnare guadagnare fondo fondo massiccio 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 talento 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 onesto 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 molti moltiplicare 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 eroe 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 consigliare consigliare con m Consigliare. Termine. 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 Ammirare. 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 Inferno. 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 Fondo. Fondo. Massiccio. Massiccio. Talento. Talento. Onesto. Onesto. Moltiplicare. Moltiplicare. Eroe. Eroe. Consigliare. Consigliare. Termine. Termine. Ammirare. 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 Inferno. Inferno. Deluso. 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 Inferno. Vittoria. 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 terribile strano strano allarme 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 modulo desiderio ne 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 arma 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 deluso deluso invidia invidia vittoria vittoria terribile terribile strano strano allarme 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 modulo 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 desiderio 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 ceco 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 passo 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 altrove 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 crimine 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 medicina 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 Sincero. Offrire. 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 Necessario. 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 Quantità. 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 Chiuso. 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 Cieco. Cieco. Passo. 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 Altrove. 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 Crimine. Crimine. Medicina. Medicina. Sincero. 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 Offrire. Offrire. Necessario. Necessario. Quantità. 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 Chiuso. Chiuso. Tempio. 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 Clima Infatti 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 Muscolo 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 Militare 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 Seme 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 Marzo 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 Applicare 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 Battere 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 Sfida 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 Tempio Tempio Clima Clima Infatti Infatti Muscolo Muscolo Militare Militare Seme Seme Marzo Marzo Applicare Applicare Battere Battere Sfida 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 Falegname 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 Tendere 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 Minore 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 Cenno Onore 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 Schiavo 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 Debito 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 Salvare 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 Unità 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 Aquila Falegname Falegname Tendere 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 Minore Minore Cenno Cenno Onore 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 Salvare. Unità. Unità. Aquila. Aquila. Difficile. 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 Capacità. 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 Raggiungere. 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 Sentiero. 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 Rimpiangere. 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 Affare. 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 Carica. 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 Permettere. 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 Valore. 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 Lunghezza. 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 raggiungere sentiero rimpiangere affare carica permettere valore lunghezza natura natura conferenza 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 media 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 campagna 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 svegliare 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 inattivo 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 perfpee perfeccionare perfpeeccionare perfει teknore veículo creare creare vero conto natura conferenza media media campagna campagna svegliare svegliare inattivo inattivo perfezionare perfezionare creare creare vero vero conto conto se si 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 maschio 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 esaminare esaminare tosse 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 pazzo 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 inserisci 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 calore cerimonia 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 acciaio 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 junk anlam svegliare acciaio amore il ORS Tosse Pazzo Inserisci Calore Cerimonia Cerimonia Acciaio Acciaio Sparare Probabile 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 Abilità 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 Secolo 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 Attacco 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 Cotone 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 Esempio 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 Ladro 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 Fabbrica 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 Isola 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 Superare Probabile Probabile Abilità Abilità Secolo Secolo Attacco Attacco Cotone Cotone Esempio Esempio Ladro Ladro Fabbrica Fabbrica Isola Isola Superare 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 Nessuna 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 Riva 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 Competere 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 Bloccare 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 Prestare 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 strumento capitolo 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 seguire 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 ritardo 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 nessuna nessuna articolo articolo riva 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 competere competere bloccare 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 prestare prestare strumento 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 capitolo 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 seguire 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 ritardo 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 abitudine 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 properly uniforme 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 causa benedire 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 straniero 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 sala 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 perdonare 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 scoprire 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 polvere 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 giusto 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 abitudine abitudine uniforme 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 causa causa a benedire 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 tritistisch PEG tritistisch PEG di farsi perdonare scoprire polvere giusto impiegato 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 tesoro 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 diffusione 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 progetto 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 utile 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 cipolla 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 rifiuto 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 nervoso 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 sezione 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 dispessore sezione dispessore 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 Impiegato Tesoro Diffusione Progetto Progetto Utile Utile Cipolla Cipolla Rifiuto Rifiuto Nervoso Nervoso Sezione Sezione Dispessore Dispessore Effetto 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 Diavolo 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 Partire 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 Masticare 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 A voce alta Meravigliarsi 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 Poesia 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 Curioso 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 Deliberato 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 Effetto Effetto Diavolo Diavolo Partire Partire Masticare Masticare Credere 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 A voce alta A voce alta Meravigliarsi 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 Deliberato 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 Grave grave rendersi conto rendersi conto sussurro sussurro penne morto morto disposto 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 oceano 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 messaggio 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 guardia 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 diligente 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 grave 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 rendersi conto rendersi conto sussurro sussurro pelle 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 morto morto sussurro dissi e rinforza sussurro Guardia Diligente Diligente Reddito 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 Divertire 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 Avviso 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 Colpevole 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 Rapido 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 Folla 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 Permesso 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 Personale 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 Corso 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 Ciotola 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 Reddito Reddito Divertire Divertire Avviso Colpevole Colpevole Rapido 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 Folla Folla Permesso Permesso Personale Personale Corso Corso Ciotola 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 Gettare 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 Avanti Tradizione Tradizione Ponte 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 Obbedire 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 Rotaria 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 Regione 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 Globo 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 Ambiente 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 Collina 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 Gettare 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 Avanti Avanti Tradizione Ponte Ponte Obbedire Rotaglia Rotaglia Regione Regione Globo Ambiente Collina Collina Fino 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 Elemento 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 Università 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 Noce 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 Buco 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 Scopo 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 Ordinato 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 Temperatura Chiaro Chiaro Confrontare Fino Elemento Elemento Università Università Noce Buco Buco Scopo Scopo Ordinato Ordinato Temperatura Temperatura Chiaro Chiaro Confrontare Confrontare Concorso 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 Improvviso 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 Mistero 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 Candela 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 Riforma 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 Perdono Perdona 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 Rip olsun Remuove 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 IMAGINARE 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 dimostrare concorso improvviso mistero candela riforma perdono anche rimuovere immaginare dimostrare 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 dimostrare